perché adatto il patio. Una notte buia, un dolore senza riparo. L'acqua si è alzata, ha spezzato, l'ha messa a nessuna diga, ferma la natura offesa. Camminavo tra le ombre di Longaro, dove il silenzio pesa più del cemento. Un fiume urlava dal cuore del monte e un muro alto come l'arroganza del vento. Camminavo tra le ombre di Longaro, dove il silenzio pesa più del cemento. Un fiume urlava dal cuore del monte e un muro alto come l'arroganza del vento. 9 ottobre, l'anno 63. Non fu la diga, ma la montagna a urlare. Un'onda nera, 100 metri di altezza. Né il tempo né Dio fermarono la carezza. La terra si spacca, il cielo tace, l'uomo costruisce, la natura fa pace. Ma quella notte l'equilibrio si spezzò e l'acqua gridò e il mondo pregò. Camminavo tra le ombre di Longaro, dove il silenzio pesa più del cemento. Un fiume urlava dal cuore del monte e un muro alto come l'arroganza del vento. E il vaiolo, con la sua promessa in franca, racconta storie che il tempo non pianta. Nessuna diga, nessuna preghiera può fermare la natura che si rivela. L'anno 63. Non fu la diga, ma la montagna a urlare. Un'onda nera, 100 metri di altezza. Né il tempo né Dio fermarono la carezza. La terra si spacca, il cielo tace, l'uomo costruisce, la natura fa pace. Ma quella notte l'equilibrio si spezzò e la